regina resta se vuoi strapparmi il cuore fallo piano per non farmi sentir dolore riuscirò a sopravvivere perché ormai non mi fanno più paura i temporali nel buio c'è sempre una luce e la partita può sempre ricominciare anche se cambi faccia il gioco lo conduco io perché nella vita si può sbagliare ma se proprio vuoi è meglio spararla grossa perché alla fine vale quel che fai tanto meglio se è quello che ti piace a chi serve pianger mille volte neppure l'odio serve a riempire gli spazi vuoti le mani danzano veloci nell'aria su un pianoforte immaginario e se chiudi gli occhi puoi ascoltare una melodia nuova dai sali con me sul treno delle illusioni non aver paura di volare senza paracadute goditi la tua follia goditi la carezza del vento la rabbia di perseverare nell'oscurità a cercare uno spiraglio ascolta il mio respiro vive di questi attimi infiniti insieme a te